Angelo D'Artoia legge la sua poesia, se poi la volete anche in italiano, lo facciamo. Se volete in italiano, pure l'altro. Voglio sentire la diversità dei suoni. S'isila, si è disgromfat il temporal di mai, e l'heròia rianimata a xanta. Blancia, negra e colorada di cel, a pell da laga e contravent brincant-nos cincs, a ser infrescia con piruetis da ballarina. A si impena in tumlamp e in alto al storniment, sigo di vita e libertà. S'isila. Rondine. S'è sgonfiato il temporale di maggio, e la roggia rianimata canta. Bianca, nera e colorata di cielo, a pelo d'acqua e controvento, acchiappando moscerini, si rinfresca con pirouette da ballerina. S'impenna all'improvviso e in alto nell'ebbrezza. Grido di vita e libertà. Rondine. Grazie. Grazie.